poi c'è anche il sole negli occhi e ho idea anch'io non vedo neanche dov'è è certo che terzo capito questo ci sta è abbastanza facile perché non ho capito questo arrivi su non lo vedi neanche se vieni a sui sci ciao troppo lento troppo lento ero troppo lento troppo piano dai spampi che cadi ogni tanto vanno dove vogliono non lo so mi hai fatto una signorina e perché sto attento troppo sotto dopo arrivo pelato in terza mi si spegne così eh che faccio un verso io sto attento qua sotto dopo sbaglio in alto ma bisogna partire da dentro il fiume fare l'ostacolo cadere nell'altro arrivo sempre al pelo eh devo provare in seconda secondo e peggio secondo e peggio stavo in terza per scosta adesso vado ciao